Oh per favore, tutti padana grazie, 10, grande per tutti Oh questa la mettiamo, questa la mettiamo in video quando vediamo qua a Marciola ragazzi 3, 8, 4, oh questa qua non mi hai dato così buono Oh questa è la buona Oh, si sta nel buon caillarde, allora, ho il set Quasi 9 minuti Bella per tutti